tante trattative, qualche baruffa, un numero imprecisato di manovre più o meno sotterranee per un risultato che ridisegnerà probabilmente la politica nazionale nell'immediato futuro. Alle votazioni che hanno portato alla rielezione di Sergio Mattarella alla presidenza della Repubblica hanno partecipato molti parlamentari veneti e non tutti sono tornati a casa contenti per come si è svolta la partita. Una mazzata da Veneto, anche perché quando era stata proposta la Casellati, persona di tutto rispetto, la seconda figura più importante dello Stato italiano, è stata non votata dai suoi, e cioè da Forza Italia. Dunque Forza Italia ha questa grossa responsabilità. La Casellati era un bene per tutta la nazione, ma soprattutto era un bene per noi veneti. Ecco un retroscena sulle trattative che hanno portato al Mattarella bis. Vi assicuro che Matteo Salvini ha presentato ben 15 nomi e sono stati bocciati tutti e 15. In più addirittura aveva accettato un nome proposto dalla sinistra, ma quando lui ha detto questo può andare bene, la stessa sinistra ha detto se va bene a Matteo Salvini non va bene più a noi. Questa partita è finita. Per vedere le ricadute delle scelte della settimana scorsa, anche per quanto riguarda situazioni di assoluto interesse per il Veneto, come l'autonomia, bisognerà aspettare. È andata bene o male, vedremo in futuro come sarà. Ora come ora possiamo dire nel segno del poi che è facile fare 13 a lunedì, ma la schedina si vince la domenica.